I nonni hanno lavorato qui tutta la vita, capisci? I nonni la loro vita se la sono vissuta. Non vuoi più lavorare qui? Vuoi fare la pensionata? Vuoi partire? Vuoi cambiare lavoro? Fallo, mamma! Fallo! Io faccio tutto quello che posso. Da tanti anni. Da 25 anni, lo so. Mi fai da madre, da padre. Hai dedicato tutta la vita a me. Ma chi te l'ha chiesto? Chi te l'ha chiesto, eh? Hai deciso tu di mettermi al mondo senza un padre. L'hai deciso tu! Hai deciso di vivere senza un marito. Complimenti! Vuoi stare sola? Accordi! Fallo! Ma la devi smettere!